Buongiorno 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 si caccialo! vai lì, vai lì giuditi, giù un po' di voi 3 su 2! Vai Fabio! Vai Fabio! Vai Fabio! Passi dietro! Giù! Così! Dai Fabio! Così! Dai! Adatto! Vai Fabio! Giù! Giù! No, perci dietro! Passi dietro! Sei che? Sai Fabio! Vacate! Vacate! Vai Fabio! Vaasci dietro! Vai Fabio! Vai Fabio! Vai Fabio! Vai Fabio! Hai Fabio! Vai Fabio! Grazie.